3, 2, 1, vai, 300 a vista, ai cassonetti destra 3, tieni, occhio nome, in sinistra 3, e destra 2, in sinistra 2, per accenno sinistro e destra 3, vai, in destra 3, vai, 50, destra 3, più tieni, per accenno sinistro e accenno destra, in molta attenzione, sinistra 3, meno, sinistra 3, meno, 30, dosso, 50, tornante sinistro, stretto, 30, destra 3, tieni, in accenno sinistro, 50, destra 4, sporca, tieni, in sinistra 3, meno, 50, accenno sinistro, in accenno destra, subito tornante destra, sale, in accenno sinistro, 50, ritarda, sinistra 2, gira, vai, 2, gira, vai, per destra 2, gira, in sinistra 3, non tagliare, 3, non tagliare, 80, tornante destra, stretto, per sinistra 3, meno, gira, 3, meno, gira, 30, sinistra 3, tieni, in accenno destra e sinistra 4, subito tornante destra, sale, 50, accenno sinistro, 50, tornante sinistro, gira, e destra 4, vai, 50 a vista, destra 4, per sinistra 4, e destra 4, taglia, e sinistra 4, tieni, 30 a vista, tornante destra, sale, 50, destra 4, taglia, vai, 4, taglia, vai, per sinistra 4, vai, 50, sinistra 5, in due tempi, attenzione, secondo, per al palo, accenno sinistro, in accenno destro, 50, tornante sinistro, sale, 80, alla 7, destra 3, più, taglia, sporca, 3, più, taglia, sporca, in accenno sinistro, in accenno destro, taglia, sporco, 80, alle case, accenno sinistro, subito destra 4, tieni, sporca, 4, tieni, sporca, 50, sinistra 3, subito, tornante destro, 50, torso, accenno destro, 100, accenno destro, attenzione, 30, sinistra 3, più sconnessa, 3, più sconnessa, per accenno sinistro, per accenno destro, in sinistra 4, meno vai, destra 4, vai, sinistra 3, tieni, e accenno sinistro, 30, destra 2, apri su ponte, e accenno sinistro, sporco, e accenno destro, sporco, e accenno sinistro, e accenno destro, sporco, 50, sporco, all'albero sinistra 3, più, in destra 3, tieni, in sinistra 4, vai, 50, accenno sinistro, 80, al cartello colombare, sinistra 3, gira, 3, gira, in accenno destro, in destra 3, in sinistra 2, in sinistra 2, 50, torso sinistro, 100, a vista, molto attenzione, salto, torso, pela, sinistra 80, e in fondo accenno sinistro, in sinistra 4, vai, per destra 4, dopo, sinistra 4, vai, per destra 4, e sinistra 4, lunga, 30, destra 4, apri la fine, 4, apri la fine, 80 a vista, destra 3, non tagliare, in destra 4, taglia vai, 50, attenzione, sporco, sinistra 3, molto sporca, gira, 50, dosso 80, al pivio, destra 3, forse taglia, 50, sinistra 4, vai, 50, sinistra 4, lunga lunga vai, 100, a rosso, destra 4, tieni, per accenno destro, per accenno destro, accenno sinistro, pela, per destra 4, vai, e 30, destra 4, tieni, in accenno sinistro, lungo, in sinistra 3, tieni, in sinistra 3, tieni, eh, 50, dosso, e accenno destro, in accenno sinistro, e 30, la siepe, sinistra 4, e destra 3, e sinistra 3, tieni, e destra 4, vai, 80, al palo, sinistra 3, e destra 4, lunga sacrifica, diventa 3, no taglia, destra 4, lunga sacrifica, diventa 3, no taglia, in sinistra 3, tieni, e destra 3, tieni, in sinistra 3, più, 100, destra 5, meno sacrifica, 30, accenno sinistro, e, accenno destro, e 30, sinistra 3, lunga tieni, intornante destro, 3, lunga tieni, intornante destro, 100, alla siepe, destra 4, tieni, intornante sinistro, 50, tornante destro, 30, tornante sinistro, 50, tornante destro, 80, tornante sinistro, tornante sinistro, 30, sta in centro, accenno sinistro, subito, tornante destro, 50, e fine PS, vai, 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 bravissimo, 7, 15, 20, 34, Grazie a tutti.